È chiaro che ad oggi sarà ancora cresciuto maggiormente la nostra attenzione per evitare che si possano verificare eventi terroristici nel nostro paese. Chiaramente questo abbiamo tutta la parte dell'intelligence e tutte le forze di polizia e dell'ordine, i carabinieri impegnati per salvaguardare sempre l'incolumità dei nostri connazionali nel nostro paese e non solo. Chiaramente il momento è molto complicato, dobbiamo ancora di più dimostrarci un paese unito attraverso appunto l'autorevolezza del Presidente Draghi e di tutti quanti le forze politiche che lo stanno dimostrando anche nelle ultime giornate con una forte unità. Adesso c'è il momento anche della costruzione e dell'autorevolezza del nostro Paese, lo si vede attraverso appunto l'intervento del Presidente Draghi che chiede di poter avere un G20 aperto a Cina, aperto alla Russia, aperto al Pakistan, aperto all'India, ai soggetti internazionali che sono più vicini a quel territorio, in modo tale da poter avere anche un'autorevolezza europea attraverso l'Italia per permettere la risoluzione della problematica dell'Afghanistan sul lungo periodo, anche perché chiaramente a noi tutti quanti sta a cuore il futuro delle donne afghane, che è di fatto il grande problema delle donne e dei bambini afghani.